Beneficenza 1. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 661, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che quando un musulmano dona una piccola somma in beneficenza, come un singolo dattero proveniente da guadagni leciti, Allah, l'Eccelso, darà nel giorno del giudizio una ricompensa equivalente a una grande montagna. La prima cosa da notare è che Allah, l'Eccelso, è contento solo della ricchezza ottenuta legalmente e utilizzata in modo lecito. Ogni ricchezza ottenuta illegalmente corromperà qualsiasi azione giusta su cui viene utilizzata, come la carità o l'esecuzione del pellegrinaggio sacro con essa. Un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2346, avverte chiaramente che la supplica di una persona verrà respinta se ottiene e utilizza l'illegale. Se la supplica di qualcuno viene respinta, come può qualsiasi altra azione essere accettata da Allah, l'Eccelso? Infine, questo hadith indica l'importanza di spendere in qualsiasi modo che piaccia ad Allah, l'Eccelso, come spendere per i propri bisogni e per i bisogni dei propri familiari. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4006. Allah, l'Eccelso, ricompenserà grandemente coloro che spendono nel modo corretto secondo il loro significato di intenzione, la qualità della loro spesa e non secondo la quantità. Pertanto, i musulmani dovrebbero correggere la loro intenzione spendendo per amore di Allah, l'Eccelso, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, indipendentemente da quanto sia tanto o poco. È importante per un musulmano spendere secondo i propri mezzi e non preoccuparsi mai di quanto spende. Si spera che chiunque spenda secondo i propri mezzi riceva una ricompensa secondo lo stato infinito di Allah, l'Eccelso, che è al di là della comprensione. Ma chi si trattiene perderà questa grande ricompensa. Inoltre, l'hadith principale include anche l'uso delle altre benedizioni mondane legittime in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come aiutare gli altri emotivamente e fisicamente. Finché si aiuta gli altri in ciò che è buono, per il bene di compiacere Allah, l'Eccelso, e non si cerca gratitudine o lode dalle persone, si riceverà una ricompensa incalcolabile. Beneficenza 2. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 2336, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che ogni giorno 2 angeli supplichino Allah, l'Esaltato. Il primo chiede ad Allah, l'Esaltato, di compensare colui che spende per amor suo. Il secondo chiede ad Allah, l'Esaltato, di distruggere colui che trattiene. Lo scopo di questo hadith è incoraggiare a diventare generosi ed evitare di essere avari. È importante notare che spendere per amore di Allah, l'Esaltato, non implica solo la carità obbligatoria, ma include anche la spesa per le proprie necessità e per le necessità dei propri familiari, senza sprechi e stravaganze, come è stato comandato dall'Islam. Chiunque non spenda per questi elementi merita che la propria ricchezza venga distrutta, poiché non è riuscito a soddisfare il suo scopo, che in realtà rende la ricchezza inutile. È importante notare che spendere per amore di Allah, l'Esaltato, non porta mai a una perdita complessiva, poiché una persona viene compensata in un modo o nell'altro. Infatti il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha garantito che la carità non diminuisce la propria ricchezza in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2029. Capitolo 34 Saba, versetto 39. Ma qualunque cosa spendiate per la sua causa, egli la ricompenserà. Un musulmano dovrebbe ricordare che una persona generosa è vicina ad Allah, l'Eccelso, vicina al paradiso, vicina alle persone e lontana dall'inferno. Mentre la persona avara è lontana da Allah, l'Eccelso, lontana dal paradiso, lontana dalle persone e vicina all'inferno. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961. Infine, è importante notare che questo hadith si applica a tutte le benedizioni che si possiedono, come la buona salute, non solo alla ricchezza. Quindi, se uno non riesce a dedicare e usare le proprie benedizioni nel modo corretto, come comandato da Allah, l'Eccelso, la supplica dell'angelo andrà contro di lui.
La distruzione menzionata nell'hadith principale non si riferisce necessariamente alla perdita della benedizione, ma include la benedizione mondana che diventa una fonte di stress e difficoltà per loro in entrambi i mondi. Questo può essere facilmente osservato in coloro che non riescono a usare correttamente le proprie benedizioni, come la loro ricchezza. La stessa ricchezza che ottengono e accumulano sperando che diventi una fonte di pace per loro, diventa la fonte del loro stress e ansia. Pertanto, è fondamentale per i musulmani usare correttamente ogni benedizione secondo gli insegnamenti dell'Islam, in modo che ricevano di più in entrambi i mondi, che in realtà è vera gratitudine. Altrimenti, potrebbero perdere la benedizione per sempre. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda quando il tuo Signore proclamò: se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. Beneficenza 3. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6444, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avvertì che i ricchi in questo mondo saranno poveri nell'aldilà a meno che non spendano le loro benedizioni correttamente, ma queste persone sono poche. Ciò significa che la maggior parte delle persone ricche spende in modo scorretto la propria ricchezza. Vale a dire, in cose che sono vane e quindi non forniscono loro alcun beneficio nell'aldilà e nessun beneficio reale in questo mondo. Oppure spendono in cose peccaminose che diventeranno un peso per loro in entrambi i mondi. Oppure spendono in cose lecite in un modo che non piace all'Islam, come essere spreconi o stravaganti. Per queste ragioni i ricchi diventeranno poveri nel giorno del giudizio, poiché non hanno usato le loro benedizioni, come la loro ricchezza, in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Questa povertà porterà a una difficile responsabilità, stress, rimpianti e persino punizioni. Inoltre, coloro che tesoreggiano la loro ricchezza scopriranno che la loro ricchezza li abbandona sulla tomba e quindi raggiungeranno l'aldilà a mani vuote, ovvero come un povero. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2379. Il defunto lascerà la ricchezza alle spalle perché altri ne possano godere, mentre sono ritenuti responsabili per averla guadagnata e accumulata. Infine, poiché i ricchi sono distratti dall'acquisizione, dall'accumulo, dalla salvaguardia e dall'aumento della loro ricchezza, ciò li distrae dal compiere azioni giuste, che è la cosa che renderà qualcuno ricco nel giorno del giudizio. In realtà, perdere questo li renderà poveri. È importante notare che spendere correttamente la propria ricchezza non significa solo fare beneficenza, ma anche spendere per le proprie necessità e per quelle dei propri familiari, senza essere né sprechi né eccessi. La persona veramente ricca è quella che usa le sue benedizioni, come la sua ricchezza, correttamente come prescritto dall'Islam. Questa persona sarà ricca in questo mondo e nell'altro. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. In realtà, questa persona porta con sé le sue benedizioni nell'aldilà. Questo atteggiamento gli fornisce anche tempo libero, che gli consente di compiere azioni giuste, il che a sua volta non fa che aumentare la sua ricchezza nell'aldilà. Infine, colui che usa le benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi, ad Allah, l'esaltato, ha dimostrato gratitudine verso di lui. Ciò porterà a un aumento delle benedizioni per loro in entrambi i mondi. Questa è la definizione corretta di ricchezza. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda quando il tuo Signore proclamò: se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. Beneficenza 4. In un lungo hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6806, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, menziona 7 gruppi di persone a cui Allah, l'esaltato, concederà l'ombra nel giorno del giudizio. Questa ombra li proteggerà dagli orrori del giorno del giudizio, che includono il calore insopportabile causato dal sole portato a 2 miglia dalla creazione.
Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2421. Uno di questi gruppi include una persona che fa donazioni di beneficenza segrete. Anche se donare pubblicamente la beneficenza può invitare e incoraggiare altri a fare lo stesso, il che aumenta la ricompensa a seconda di quante persone seguono il loro comportamento, il che è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2351. Tuttavia, donare la beneficenza in segreto evita il pericoloso peccato di mettersi in mostra, che distrugge la propria azione. Quando un musulmano dona in segreto, ciò indica la sua sincerità nel voler solo compiacere Allah, l'Eccelso. È importante notare che questo hadith non ha stabilito un limite di quanta carità deve essere donata. Quindi un musulmano non ha scuse se non agisce secondo questo consiglio, poiché Allah, l'Eccelso, osserva la qualità di un'azione, ovvero la sincerità di una persona, non la quantità. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Inoltre, la carità nell'Islam non è limitata solo alla donazione di ricchezza. Infatti, comprende tutte le buone azioni, come comandare il bene e proibire il male. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 1671. Finché una di queste azioni giuste viene compiuta in segreto senza che la persona lo menzioni ad altri, si spera che adempia a questo hadith e che le venga concessa ombra nel giorno del giudizio. Beneficenza 5. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 1417, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che un musulmano avrebbe dovuto salvarsi dall'inferno anche donando mezzo dattero in carità. Questo hadith, come molti altri insegnamenti dell'Islam, indica l'importanza della qualità rispetto alla quantità. Il diavolo spesso scoraggia i musulmani dal compiere azioni giuste, facendogli credere che l'azione sia troppo piccola e quindi insignificante per Allah, l'Eccelso. Sfortunatamente, anche altri musulmani ignoranti spesso scoraggiano gli altri da certe azioni giuste, sostenendo che sono insignificanti e inutili. È importante per un musulmano non cadere in questa trappola e invece sforzarsi di compiere tutte le azioni giuste, grandi o piccole, poiché Allah, l'Eccelso, osserva senza dubbio la qualità di una persona e giudica le persone in base a essa. Un aspetto di questa qualità è l'intenzione, ovvero se lo si fa puramente per amore di Allah, l'Eccelso, o per qualche altro motivo, come mettersi in mostra. Un musulmano dovrebbe innanzitutto concentrarsi sulla correzione della qualità della sua buona azione, come possedere una buona intenzione, e poi assicurarsi che la fonte della buona azione, come fare beneficenza, provenga da una fonte legale, poiché qualsiasi azione che abbia un fondamento nell'illegale non sarà accettata. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 661. Poi un musulmano dovrebbe compiere tutte le azioni giuste volontarie secondo i propri mezzi e la propria forza. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha chiarito in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6465, che le azioni più amate da Allah, l'esaltato, sono quelle regolari, anche se sono considerate piccole. Inoltre, compiere regolarmente buone azioni ha più probabilità di cambiare un musulmano in meglio rispetto a compiere una grande azione una volta ogni morte di papa. Per quanto riguarda la carità volontaria, un musulmano dovrebbe donare regolarmente in base alle proprie possibilità, anche se si tratta di una sola sterlina, e credere fermamente che Allah, l'Eccelso, trasformerà questo in una montagna di ricompensa nel giorno del giudizio. Questo, infatti, è stato promesso in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 662. Per concludere, un musulmano dovrebbe concentrarsi sulla qualità piuttosto che sulla quantità e compiere regolarmente tutti i tipi di buone azioni, secondo i propri mezzi e le proprie forze. Beneficenza 6. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2029, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò 3 cose. La prima è che la carità non diminuisce la ricchezza di una persona. Questo perché qualunque cosa un musulmano spenda per amore di Allah,
l'Eccelso, rispetto a qualsiasi benedizione, come il tempo, Allah, l'Eccelso, lo risarcirà. Questa compensazione sarà molto più di quella che ha usato in origine. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 245. Chi è colui che farebbe un prestito generoso ad Allah, affinché egli lo moltiplichi per lui molte volte? Ad esempio, Allah, l'Eccelso, può concedere a chi spende per lui opportunità finanziarie che portano a un aumento complessivo della ricchezza. Inoltre, questo potrebbe riferirsi alla realtà che tutto ciò che è destinato a essere speso per una persona, che è la sua vera ricchezza, non può mai cambiare indipendentemente dal suo comportamento o dal comportamento dell'intera creazione. Infatti, la provvista di una persona è stata assegnata a loro oltre 50.000 anni prima che Allah, l'Eccelso, creasse i cieli e la terra. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. Quindi in realtà, la carità di una persona non cambierà la quantità di ricchezza che è destinata a essere spesa per loro, come la ricchezza spesa per il loro cibo. Infine, la carità non riduce la propria ricchezza, poiché si sta solo depositando la propria ricchezza nel proprio conto nell'aldilà. Questo è come chi trasferisce denaro tra due conti bancari propri. A questo proposito, la carità non riduce la propria ricchezza, poiché il vero beneficiario è se stessi. Ricordare questo eviterà di cercare gratitudine da coloro che aiutiamo e impedirà di essere orgogliosi, poiché, in realtà, quando si fa beneficenza non si fa altro che fare beneficenza a se stessi. Beneficenza 7. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6006, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che un musulmano può ottenere la stessa ricompensa di chi digiuna ogni giorno e offre la preghiera volontaria tutta la notte se sostiene finanziariamente una vedova o una persona povera. In questo mondo moderno e frenetico, i musulmani spesso lottano per trovare il tempo per compiere azioni giuste volontarie, come i digiuni volontari o la preghiera notturna volontaria. L'Islam, come sempre, offre a tutti, indipendentemente dal loro stile di vita, un modo conveniente per ricevere una ricompensa da Allah, l'Eccelso. In questo caso, un musulmano può sostenere finanziariamente una vedova o una persona povera per ottenere questa grande ricompensa. È ancora più facile oggigiorno sponsorizzare i bisognosi, poiché non è necessario recarsi da loro per aiutarli. Si possono utilizzare enti di beneficenza affidabili e di buona reputazione per donare regolarmente. E un musulmano non deve essere ingannato e scoraggiato dal donare, credendo che il suo denaro non raggiungerà i bisognosi, poiché Allah, l'Eccelso, lo ricompenserà secondo le sue intenzioni, indipendentemente dal fatto che il denaro raggiunga i poveri o meno. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Il dovere di un musulmano è di donare tramite un ente di beneficenza affidabile e rispettabile con la corretta intenzione, vale a dire, compiacere Allah, l'Eccelso. Sponsorizzare i bisognosi non è costoso, poiché la maggior parte delle persone spende più soldi per la bolletta telefonica mensile e altri lussi inutili. La triste verità è che se ogni musulmano finanziariamente in grado sponsorizzasse una persona bisognosa, ciò ridurrebbe drasticamente la povertà nel mondo. Infine, chi non può permetterselo dovrebbe incoraggiare chi può permetterselo e di conseguenza riceverà la ricompensa per aver donato la carità. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2674. Ciò non lascia alcuna ragione per cui tutti i musulmani dovrebbero lasciarsi sfuggire questa facile ricompensa. Beneficenza 8. In un hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 664, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che la carità estingue l'ira di Allah, l'esaltato, e protegge da una morte maligna. Questa carità include sia la carità obbligatoria che quella volontaria. Come menzionato in questo hadith, la carità ha un forte effetto positivo, poiché la ricchezza è spesso una cosa mondana amata dalle persone. Quindi quando vi rinunciano per amore di Allah,
l'esaltato, donandola ai bisognosi, Allah, l'esaltato, allontana la sua ira da loro, ira causata dalla loro disobbedienza. Quando ciò accade, la persona sarà circondata dalla misericordia di Allah, l'esaltato, che la guiderà attraverso le difficoltà, le tentazioni e le prove che affronta in questo mondo in modo sicuro, così che quando raggiungerà la sua morte, morirà in sottomissione ad Allah, l'esaltato, ovvero come un vero musulmano. Una morte malvagia è quando si muore senza la propria fede. Ciò può verificarsi quando si possiede una fede debole, che è il risultato della propria ignoranza della conoscenza islamica. Più si acquisisce e si agisce sulla conoscenza islamica, più forte diventerà la propria fede. Una morte malvagia può verificarsi anche quando si persiste in peccati gravi, come l'abbandono delle preghiere obbligatorie. Non ci vuole uno studioso per concludere dove questa persona finirà nell'aldilà. È il motivo per cui il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961, che una persona generosa è vicina ad Allah, l'esaltato, vicina alle persone, vicina al paradiso e lontana dall'inferno. Un musulmano dovrebbe quindi prendere l'abitudine di donare regolarmente la carità, in base alle proprie possibilità, poiché Allah, l'eccelso, osserva la qualità, cioè la sincerità, non la quantità. Anche un frutto di dattero donato sinceramente per amore di Allah, l'eccelso, guadagnerà una ricompensa musulmana più grande di una montagna. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2342. Infine, bisogna ricordare che la carità include tutte le buone azioni che aiutano gli altri, non solo la ricchezza. Quindi chi non possiede ricchezza dovrebbe fare la carità in altri modi, come dare agli altri il proprio tempo, energia e supporto emotivo. Il minimo che si possa fare è tenere lontano dagli altri il proprio danno verbale e fisico, poiché questo è considerato come fare la carità a se stessi. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 250. Beneficenza 9. In un hadith trovato nel libro Consapevolezza e apprensione dell'Imam Munzari, numero 603, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che tutti saranno all'ombra della loro carità nel giorno del giudizio. È importante tenere a mente che questa è una benedizione estremamente vitale da ottenere, poiché il sole verrà portato a 2 miglia dalla creazione nel giorno del giudizio. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2421. Le persone lottano per sopportare il caldo di una giornata estiva, come potranno sopportare il caldo del giorno del giudizio senza ombra? Un musulmano dovrebbe quindi sforzarsi di fare regolarmente la carità indipendentemente dalla sua quantità, poiché Allah, l'eccelso, non osserva la quantità, giudica le azioni in base alla qualità, al significato, alla sincerità di una persona. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Inoltre, un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6465, consiglia che le azioni più amate da Allah, l'esaltato, sono quelle normali, anche se sono piccole. Infatti, Allah, l'esaltato, ha chiarito che ricompenserà le azioni anche se sono delle dimensioni di un atomo. Capitolo 99, Az Zalzalah, versetto 7. Quindi chiunque farà il peso di un atomo di bene, lo vedrà. Pertanto, i musulmani non hanno scuse per non donare regolarmente in beneficenza per il piacere di Allah, l'eccelso, nella speranza di ottenere un'ombra forte che li protegga dal caldo torrido di un grande giorno. Infine, bisogna ricordare che la carità include tutte le buone azioni che aiutano gli altri, non solo la ricchezza. Quindi chi non possiede ricchezza dovrebbe fare la carità in altri modi, come dare agli altri il proprio tempo, energia e supporto emotivo. Il minimo che si possa fare è tenere lontano dagli altri il proprio danno verbale e fisico, poiché questo è considerato come fare la carità a se stessi. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 250. Beneficenza 1-0. In un hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 1855, il santo profeta Muhammad,
pace e benedizioni su di lui, consigliò alcune caratteristiche che consentiranno a un musulmano di entrare in paradiso in pace. Una di queste caratteristiche è quella di nutrire gli altri per amore di Allah, l'Esaltato. Questa è una grande azione che porta al piacere di Allah, l'Esaltato, e una grande ricompensa. Capitolo 76, Al-Insan, versetti 9-11. Vi nutriamo solo per il volto, cioè l'approvazione di Allah. Non desideriamo da voi ricompensa o gratitudine. In verità, temiamo dal nostro Signore un giorno austero e angosciante. Così Allah li proteggerà dal male di quel giorno e darà loro splendore e felicità. Inoltre, colui che nutre gli altri per amore di Allah, l'Esaltato, sarà nutrito con i frutti del paradiso nel giorno del giudizio. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2449. Infine, un musulmano dovrebbe sforzarsi di dare tutte le forme di carità regolarmente, secondo i propri mezzi, indipendentemente dalla sua quantità, poiché Allah, l'Esaltato, giudica la qualità, il significato, l'intenzione di una persona. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Beneficenza 1.1. In un hadith trovato nel libro Consapevolezza e apprensione dell'Imam Munzari, numero 2520, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato le caratteristiche di una persona fortunata. Una di queste caratteristiche è spendere la propria ricchezza in eccesso in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. La ricchezza in eccesso è la ricchezza che rimane dopo che uno ha soddisfatto i propri bisogni e quelli dei propri familiari, senza sprechi, eccessi o stravaganze. Un musulmano dovrebbe risparmiare ragionevolmente per il prossimo futuro e poi spendere il resto in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come la carità. Non dovrebbe spenderla in cose vane o peccaminose, o accumularla. Accumulare la ricchezza in realtà la rende inutile, poiché questa pratica sfida lo scopo stesso della sua creazione. La ricchezza che circola nella società è vantaggiosa per tutti, mentre l'accumulo non fa che ampliare il divario tra ricchi e poveri. E in realtà non avvantaggia il suo proprietario, poiché non è riuscito a goderne durante la sua vita, ma ne sarà ritenuto responsabile nell'aldilà. Un musulmano dovrebbe evitare di ottenere ricchezza in eccesso o almeno usarla nel modo corretto. Inoltre, questo consiglio si applica a tutte le benedizioni, ovvero bisogna sforzarsi di usare tutte le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, ed evitare di usarle per cose vane o peccaminose. Le cose vane portano solo a sprecare le proprie risorse preziose e sarà un grande rimpianto per loro nel giorno del giudizio, specialmente quando osserveranno la ricompensa data a coloro che hanno utilizzato correttamente le loro benedizioni. Infine, le cose vane e peccaminose portano solo a stress e problemi in entrambi i mondi, poiché ciò fa dimenticare Allah, l'Eccelso, poiché ricordarlo veramente implica usare le benedizioni che sono state concesse in modi graditi a Lui. Capitolo 20 Taga, versetto 124. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo rialzeremo cieco nel giorno della resurrezione. Beneficenza 1.2. In un hadith trovato nel libro Consapevolezza e apprensione dell'Imam Munzari, numero 2556, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, diede una lieta novella a colui che possiede le seguenti caratteristiche. Una di queste caratteristiche è spendere la ricchezza senza essere disobbedienti ad Allah, l'Eccelso, e per aiutare i deboli e i bisognosi. Ciò include qualsiasi spesa che tragga un beneficio reale in questo mondo o nell'altro. Include la spesa per soddisfare i propri bisogni e i bisogni dei propri familiari senza eccessi, sprechi o stravaganze. Spendere in questo modo è in effetti un atto giusto, secondo un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4006. Questa spesa corretta comprende tutte le benedizioni mondane che sono state concesse e implica il loro utilizzo in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Aiutare i bisognosi include tutti i tipi di aiuto e supporto, come l'aiuto finanziario, emotivo e fisico.
Chi aiuta gli altri in questo modo otterrà il supporto di Allah, l'Eccelso, in entrambi i mondi. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1930. Chi ottiene questo non può fallire, poiché l'aiuto di Allah, l'Eccelso, supera tutte le cose. Bisogna sempre rimanere sinceri nelle proprie azioni, compiendole solo per compiacere Allah, l'Eccelso. Ciò è dimostrato quando non si spera né si pretende alcuna gratitudine dalle persone. Si dovrebbero aiutare gli altri, proprio come si desidera che gli altri aiutino noi. Beneficenza 1.3. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 250, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò alcune semplici azioni giuste da compiere. La prima azione giusta è aiutare qualcuno nel suo specifico mestiere, in base alle proprie possibilità. Ad esempio, un musulmano può sostenere qualcuno nella sua professione, pagandogli l'istruzione superiore o qualsiasi quota connessa alla sua professione. Aiutare in questo modo è in effetti un ottimo modo di sostenere un'intera famiglia, poiché aiutare una persona che guadagna per sostenere la propria famiglia è indirettamente sostenere la famiglia, anche se è molto più economico e facile che sostenere effettivamente l'intera famiglia. Inoltre, il donatore continuerà a ricevere una ricompensa, anche dopo la sua morte, fintanto che la persona beneficia del sostegno del donatore mentre lavora nel suo mestiere. La cosa successiva menzionata nell'hadith principale in discussione è che un musulmano dovrebbe aiutare qualcuno che non ha una professione. Questo può includere consigliarli sulla cosa migliore da fare per ottenere una ricchezza legale, pagare per la loro istruzione o incoraggiare i titolari di attività ad assumerli. Questo include qualsiasi cosa che aiuti questo tipo di persona a ottenere una fornitura legale in modo che possano soddisfare i loro bisogni e i bisogni dei loro familiari. Questa è una buona azione importante, poiché chi non ha un'occupazione legale è più propenso a cercare ricchezza attraverso mezzi illeciti, come i crimini. Aiutare le persone a ottenere una professione legale riduce quindi i crimini e la povertà all'interno della società. Ciò avvantaggia tutti all'interno della società. L'ultima cosa menzionata nell'hadith principale in discussione, che tutti i musulmani sono in grado di fare, è tenere il proprio danno lontano dagli altri, poiché questo è un atto di carità verso se stessi, poiché li salva dalla punizione. Infatti, tenere il proprio danno verbale e fisico lontano da sé e dai beni degli altri è la vera definizione di un vero musulmano e credente. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 4998. Include il trattare gli altri nello stesso modo in cui si desidera che gli altri trattino loro. In parole povere, colui che lascia gli altri in pace riceverà pace e ricompensa. Il musulmano che aggiunge a questo comportamento, beneficiando gli altri, secondo i propri mezzi, anche se è solo una buona parola di incoraggiamento, otterrà ricompensa su ricompensa, e questo porta al successo in entrambi i mondi. Infine, tenere il proprio danno lontano dagli altri è importante, poiché la giustizia sarà stabilita nel giorno del giudizio. Chi ha fatto del male agli altri sarà costretto a consegnare le sue buone azioni a coloro a cui ha fatto del male e, se necessario, prenderà i peccati di coloro a cui ha fatto del male. Questo potrebbe benissimo causare la loro sventura all'inferno. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6579. Beneficenza 1.4. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 1427, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, diede alcuni consigli relativi alla ricchezza. La prima cosa è che la mano superiore è migliore della mano inferiore. Ciò significa che colui che si sforza di dare la sua carità obbligatoria e volontaria, secondo i propri mezzi, è superiore a colui che dà di meno e invece prende cose, come la ricchezza, dagli altri. Questo hadith non critica i bisognosi, poiché hanno il diritto di prendere dagli altri per soddisfare i propri bisogni. Ma critica coloro che sono capaci di dare ma trattengono, e coloro che non hanno ancora bisogno di prendere cose dagli altri, continuano a chiedere e prendere.
Un musulmano dovrebbe dare secondo i propri mezzi, indipendentemente dalla sua dimensione, poiché Allah, l'esaltato, osserva la qualità, il significato, la sincerità di una persona, non la quantità. Il valore di ogni atomo di bene sarà registrato e ricompensato da Allah, l'esaltato. Capitolo 99 Az Zalzalah, versetto 7. Quindi chiunque faccia il peso di un atomo di bene, lo vedrà. E i musulmani dovrebbero chiedere e prendere cose dagli altri solo se ne hanno realmente bisogno. Altrimenti dovrebbero astenersi dal chiedere troppo, poiché ciò porta a diventare dipendenti da altre persone e a perdere fiducia in Allah, l'esaltato. Si dovrebbero usare le risorse che sono state loro concesse secondo gli insegnamenti dell'Islam, come la loro forza fisica, e fare affidamento su Allah, l'esaltato, per soddisfare i propri bisogni. Capitolo 11 Ad, versetto 6. E non c'è creatura sulla terra che non sia su Allah, la sua provvista, ed egli conosce il suo luogo di dimora e il luogo di deposito. Tutto è in un registro chiaro. La cosa successiva menzionata nell'hadith principale in discussione è che un musulmano deve prima spendere per le proprie necessità e per le necessità dei propri familiari, prima di fare beneficenza. Questa non è solo un'azione giusta secondo un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4006, ma è anche peccaminoso fallire nello sforzo in modi leciti per soddisfare le necessità dei propri familiari, secondo un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2312. L'ultima cosa menzionata nell'hadith principale in discussione è che la migliore carità è quando si dona dopo aver soddisfatto i propri bisogni e i bisogni dei propri familiari, senza eccessi, sprechi o stravaganze e senza mettersi in difficoltà finanziarie. L'Islam insegna ai musulmani a non donare tutta la loro ricchezza, ma a donare regolarmente secondo i propri mezzi, in modo equilibrato. La qualità e la coerenza delle azioni sono più importanti della quantità delle azioni. Beneficenza 1.5. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 2376, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha indicato che colui che spende in modi graditi ad Allah, l'esaltato, sarà ricompensato in base a ciò che dà. E ha avvertito di non accumulare altrimenti Allah, l'esaltato, tratterrà le sue benedizioni. È importante notare che si deve solo ottenere e spendere la ricchezza lecita, poiché ogni azione giusta che abbia un fondamento nell'illecito sarà respinta da Allah, l'eccelso, indipendentemente dalla propria intenzione. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2342. Proprio come il fondamento interiore dell'Islam è la propria intenzione, allo stesso modo il fondamento esteriore dell'Islam è ottenere e utilizzare il lecito. Inoltre, questa spesa non avviene solo tramite beneficenza, ma include la spesa per le proprie necessità e per le necessità dei propri familiari, secondo gli insegnamenti dell'Islam, senza sprechi, eccessi o stravaganze. Questa è in effetti un'azione giusta secondo un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4006. Un musulmano dovrebbe spendere in modo equilibrato, aiutando gli altri senza diventare lui stesso bisognoso. Capitolo 17 Al-Isra, versetto 29. E non incatenare la tua mano al collo né estenderla completamente, altrimenti diventerai colpevole e insolvente. Un musulmano dovrebbe donare regolarmente in base alle proprie possibilità, anche se è poco, poiché Allah, l'eccelso, osserva la qualità, cioè la sincerità, non la quantità di un'azione. Donare regolarmente un po' è molto meglio e più amato da Allah, l'eccelso, che donare una quantità maggiore ogni tanto. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6465. È importante notare, come menzionato nell'hadith principale in discussione, quando uno dà secondo i propri mezzi, Allah, l'eccelso, lo ricompenserà secondo il suo stato infinito. Ma chi trattiene troverà una risposta simile da Allah, l'eccelso. Se un musulmano accumula la propria ricchezza, la lascerà indietro perché altri ne possano godere mentre ne saranno ritenuti responsabili. Se usa male la propria ricchezza, questa diventerà una maledizione e un peso per lui in questo mondo e una punizione nell'altro.
Infine, questo hadith si applica a tutte le benedizioni terrene che sono state concesse, non solo alla ricchezza. Quando ci si sforza di usarle in modi graditi ad Allah, l'esaltato, si troverà pace mentale, successo e un aumento delle benedizioni, poiché si è mostrata gratitudine ad Allah, l'esaltato. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda, quando il tuo Signore proclamò: se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. E capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Ciò rende chiaro che un musulmano non ha bisogno di essere ricco per ottenere benedizioni, pace e successo in entrambi i mondi. Deve solo usare le benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'eccelso, indipendentemente da quanto piccole siano queste benedizioni. Beneficenza 1.6. In un hadith trovato in Sunan Abu Doad, numero 2866, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che fare la carità durante la propria vita è 100 volte meglio che farla in punto di morte. Questo è importante da capire perché molti musulmani credono scioccamente di poter accumulare la loro ricchezza o spenderla in modi graditi ai propri desideri invece che in modi graditi ad Allah, l'eccelso, e quando raggiungono il letto di morte doneranno grandi quantità di ricchezza. Prima di tutto, come avvertito in questo hadith, un musulmano perderà la maggior parte della sua ricompensa comportandosi in questo modo. Questo perché si sono resi conto che stanno lasciando questo mondo e la loro preziosa ricchezza è diventata insignificante e inutile per loro, poiché non possono portarla con sé. Dare qualcosa di inutile ad Allah, l'eccelso, non è la caratteristica di un vero musulmano. Infatti, contraddice la vera fede e pietà. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 92. Non otterrai mai il bene e ricompensa finché non spenderai sulla via di Allah di ciò che ami. Un musulmano dovrebbe quindi essere gentile con se stesso e spendere in modi graditi ad Allah, l'eccelso, il che include spendere per le proprie necessità e per le necessità dei propri familiari, senza sprechi, eccessi o stravaganze. Non dovrebbe aspettare il suo ultimo momento, poiché questo potrebbe arrivare inaspettatamente e spendere in quel momento non sarà comunque così fruttuoso per lui. Beneficenza 1.7. In un hadith trovato in Sunan Abu Doad, numero 2511, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha messo in guardia contro l'avidità. Ciò può portare a trattenere la carità obbligatoria e questo porta solo alla distruzione in entrambi i mondi. Ad esempio, un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1403, avverte che la persona che non dona la sua carità obbligatoria incontrerà un grande serpente velenoso che la morderà continuamente nel giorno del giudizio. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 180. E coloro che avidamente trattengono ciò che Allah ha dato loro della sua generosità, non pensino mai che sia meglio per loro. Piuttosto è peggio per loro. I loro colli saranno circondati da ciò che hanno trattenuto nel giorno della resurrezione. Se l'avidità impedisce di fare donazioni volontarie, potrebbe non essere illegale, ma è altamente indesiderabile, poiché contraddice la caratteristica di un vero credente. In parole povere, la persona avara è lontana da Allah, l'eccelso, lontana dal paradiso, lontana dalle persone e vicina all'inferno. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961. L'avidità spingerà a usare le proprie benedizioni, come il tempo e la ricchezza, in modi che piacciono a se stessi, invece di riconoscere che la via per la pace e il successo in entrambi i mondi è quella di usare le benedizioni che ci sono state concesse in modi che piacciono ad Allah, l'eccelso, il vero proprietario e donatore di tutte le benedizioni. Una persona avida si preoccupa solo dei propri diritti e quindi trascurerà facilmente i diritti di Allah, l'eccelso e delle persone. Ciò porta solo a stress e problemi in entrambi i mondi. Beneficenza 1.8.
In un lungo hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 2616, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, descrisse alcune azioni importanti che i musulmani devono sforzarsi di compiere. Una delle cose menzionate è che la carità estingue i peccati come l'acqua estingue il fuoco. Un hadith simile trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 664, consiglia che la carità estingue l'ira di Allah, l'Eccelso, e protegge un musulmano da una morte malvagia. Una morte malvagia è quando una persona muore dopo aver perso la propria fede, cioè come non musulmano. Non c'è perdita più grande di questa. Questo è probabilmente il motivo per cui il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961, che una persona avara è lontana da Allah, l'Eccelso, lontana dalla gente, lontana dal paradiso e vicina all'inferno. I musulmani dovrebbero prendere nota e sforzarsi di fare più carità possibile. Poiché la carità nell'Islam comprende così tante diverse azioni fisiche, come sorridere a qualcuno per farlo sentire al sicuro, il che è consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1956, nessun musulmano può scusarsi dal fare carità in abbondanza. Inoltre, poiché Allah, l'Eccelso, osserva la qualità di un'azione rispetto alla sua quantità, si deve quindi insistere negli atti di carità, anche se sono piccoli. Infatti Allah, l'Eccelso, ama le azioni che sono regolari, anche se sono di piccole dimensioni. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6464. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 271. Se riveli le tue spese di beneficenza, sono buone, ma se le nascondi e le dai ai poveri, è meglio per te, ed egli rimuoverà da te alcune delle tue cattive azioni in tal modo. Beneficenza 1.9. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. I musulmani spesso affermano che a causa delle loro vite frenetiche non trovano il tempo per compiere azioni giuste volontarie o persino per acquisire ulteriori conoscenze sull'Islam. In casi come questo un musulmano dovrebbe sforzarsi di donare quanta più carità possibile, poiché questa azione giusta non richiede molto tempo ed è un'enorme branca della fede. Ci sono innumerevoli virtù nel donare la carità, che sono state menzionate nel Sacro Corano e negli hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ad esempio, la persona generosa è vicina ad Allah, l'esaltato, vicina alle persone, vicina al paradiso e lontana dall'inferno. Mentre la persona avara è vicina all'inferno, lontana da Allah, l'esaltato, lontana dalle persone e lontana dal paradiso. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961. Inoltre, finché un musulmano beneficia gli altri attraverso la sua carità, anche se è preoccupato per le cose mondane, Allah, l'Eccelso, continuerà ad aiutarlo. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 225. Questo aiuto da Allah, l'Eccelso, si estenderà a ogni aspetto della propria vita e in entrambi i mondi. È importante notare che questa carità non deve essere una grande quantità di ricchezza. Ci si dovrebbe sforzare di dare regolarmente e secondo i propri mezzi, anche se è una piccola quantità, poiché Allah, l'Eccelso, non osserva la quantità ma la qualità. Inoltre, questi hadith e altri non dichiarano che la carità debba essere una grande quantità. Per concludere, idealmente un musulmano dovrebbe prendersi del tempo per adempiere a tutti i diversi rami della fede. Ma se sono troppo preoccupati del mondo materiale, dovrebbero almeno adempiere a questo importante ramo con i doveri obbligatori, sperando attraverso di esso che Allah, l'Eccelso, gli conceda la salvezza nell'ultimo giorno. Beneficenza 2.0. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Quando un musulmano crede veramente che tutto ciò che possiede appartiene ad Allah, l'esaltato, allora usare correttamente le benedizioni che possiede, come fare la carità, attraverso la grazia di Allah, l'esaltato, diventa facile. Chi adotta questo atteggiamento si rende conto che sta semplicemente restituendo un prestito che gli è stato dato da Allah, l'esaltato. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 254.
O voi che credete, spendete di ciò che vi abbiamo concesso. Questo comportamento protegge anche dal distruggere la propria buona azione di carità attraverso l'orgoglio. L'orgoglio fa credere a una persona di fare un favore ad Allah, l'Eccelso, e ai bisognosi donando la carità. Ma allo stesso modo in cui si restituisce un prestito bancario senza orgoglio, i musulmani devono rendersi conto che la loro carità è un modo per ripagare il prestito concesso da Allah, l'Eccelso. Inoltre, i bisognosi stanno facendo un favore al donatore prendendo la loro carità. I bisognosi sono un mezzo per ottenere una ricompensa da Allah, l'Eccelso, e senza di loro questo sarebbe impossibile. Se si crede che la propria ricchezza sia stata accumulata attraverso la propria intelligenza e forza, si deve capire che queste cose sono state anche date da Allah, l'Eccelso. Pertanto, questo prestito sotto forma di benedizioni come la ricchezza deve essere restituito ad Allah, l'Eccelso, altrimenti si potrebbe affrontare una punizione che inizierà in questo mondo e continuerà nell'aldilà. Quando si fa beneficenza, la transazione non è con una persona bisognosa, ma con Allah, l'Eccelso. Quando una persona fa sinceramente affari con Allah, l'Eccelso, può essere certa di un profitto inimmaginabile che la avvantaggerà in questo mondo e nell'altro. Ciò è stato indicato nei versetti principali in discussione. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 245. Chi è colui che farebbe un prestito generoso ad Allah, affinché egli lo moltiplichi per lui molte volte? Operazioni finanziarie 1. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 2076, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, supplicò la misericordia di Allah, l'Eccelso, per coloro che erano indulgenti nelle questioni finanziarie, come l'acquisto e la vendita di beni, e quando richiedevano il rimborso di un prestito. È importante che i musulmani non siano avidi in questioni finanziarie, poiché l'avidità spinge verso l'illegale. Anche se si evita l'illegale, l'avidità priverà un musulmano di questa supplica di misericordia, poiché l'avidità impedirà loro di agire con indulgenza con gli altri. In parole povere, l'avidità porta lontano da Allah, l'esaltato, lontano dal paradiso, lontano dalla gente e vicino all'inferno. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961. Un musulmano non deve mai approfittarsi degli altri sopravvalutando i loro beni, soprattutto in tempi di difficoltà generale, come una crisi finanziaria. In tutte le questioni finanziarie, i musulmani dovrebbero chiarire tutto alle altre persone coinvolte, poiché nascondere le cose, come un difetto nei loro beni, è ingannevole e contraddice la caratteristica di un vero musulmano. Infatti, un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2079, avverte che quando le persone ingannano gli altri in questioni finanziarie, le benedizioni di Allah, l'Eccelso, vengono rimosse. Ciò rimuove la soddisfazione per la loro ricchezza, indipendentemente da quanto ottengano e possiedano. Ciò a sua volta fa sì che uno diventi più avido. Più uno diventa avido, meno pace otterrà. Infine, quando altri sono in difficoltà finanziarie, un musulmano dovrebbe sforzarsi di aiutarli secondo i loro mezzi, poiché ciò porta al costante supporto di Allah, l'esaltato, in entrambi i mondi. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4893. Infatti, colui che rinuncia a un debito che gli è dovuto per amore di Allah, l'esaltato, sarà sollevato da Allah, l'esaltato, in entrambi i mondi. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 225. Mostrare clemenza e buona condotta durante gli affari migliorerà la reputazione aziendale, che a sua volta aiuterà la propria attività. Quindi adottare clemenza in questioni aziendali porta a benefici sia in questioni mondane che religiose. Infine, adottare clemenza in questioni di affari assicurerà anche che un musulmano capisca che i propri affari non sono la priorità numero uno nella vita. Non sono altro che un mezzo per raggiungere un fine. Il fine è prepararsi praticamente per l'aldilà. Ciò implica usare le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Mentre colui che non riesce a mostrare clemenza in questioni di affari diventerà più avido.
E l'avidità concentra sempre l'attenzione di una persona sul guadagnare e accumulare il mondo materiale. Questo diventa il loro obiettivo finale e la priorità numero uno nella vita. Ciò impedisce loro di prepararsi praticamente per l'aldilà. Operazioni finanziarie 2. In un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 2146, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avvertì che i mercanti saranno considerati persone immorali nel giorno del giudizio, eccetto coloro che temono Allah, l'esaltato, agiscono rettamente e dicono la verità. Questo hadith si applica a tutti coloro che prendono parte a transazioni commerciali. È estremamente importante temere Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ciò include trattare gli altri con gentilezza, secondo gli insegnamenti dell'Islam. Infatti, si dovrebbero trattare gli altri come si desidera essere trattati dalle persone. Per quanto riguarda i rapporti commerciali, un musulmano dovrebbe essere onesto nel suo discorso, rivelando tutti i dettagli della transazione a tutti coloro che sono coinvolti. Un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2079, avverte che quando i musulmani nascondono cose nelle transazioni finanziarie, come difetti nei loro beni, ciò porterà a una perdita di benedizioni. Agire rettamente include evitare di ingannare gli altri facendogli pagare eccessivamente per i beni. Un musulmano dovrebbe semplicemente trattare gli altri come desidera essere trattato, ovvero con onestà e piena trasparenza. Allo stesso modo in cui un musulmano non vorrebbe essere maltrattato in questioni finanziarie, non dovrebbe maltrattare gli altri. Agire rettamente include evitare pratiche illegali discusse nell'Islam e nella legge del paese. Se uno non è soddisfatto delle leggi commerciali del suo paese, non dovrebbe fare affari lì. Inoltre, agire rettamente include anche usare il proprio successo aziendale in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Ciò garantirà che il loro business e la loro ricchezza diventino una fonte di conforto e pace per loro in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Ma coloro che abusano del loro successo negli affari scopriranno che diventa una fonte di stress e miseria, poiché hanno dimenticato Allah, l'esaltato, colui che ha concesso loro il successo. Capitolo 20 Taga, versetto 124. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo rialzeremo cieco nel giorno della resurrezione. Chi conduce affari dovrebbe sempre evitare di mentire, poiché ciò conduce all'immoralità e l'immortalità conduce all'inferno. Infatti, una persona continuerà a dire e ad agire in base a bugie finché non verrà registrata come una grande bugiarda da Allah, l'Eccelso. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1971. Operazioni finanziarie 3. In un hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 2482, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che ogni spesa lecita riceve una ricompensa da Allah, l'esaltato, eccetto la ricchezza spesa per le costruzioni. Ciò include tutte le spese per cose lecite che sono libere da eccessi, sprechi o stravaganze. La spesa per la costruzione che è necessaria non è inclusa in questo hadith, ma la costruzione che è al di là delle proprie esigenze lo è. Questo non è gradito, poiché la spesa per la costruzione porta facilmente a sprechi e stravaganze. Inoltre, chi spende ricchezza per la costruzione è meno propenso a donare in beneficenza e spendere in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Inoltre questo comportamento incoraggia spesso un musulmano ad adottare speranze per una lunga vita, poiché chi crede che la sua permanenza in questo mondo sia estremamente breve non sprecherà energia e ricchezza per costruire una bella casa. Maggiore è la speranza di una lunga vita, meno azioni giuste compirà credendo di poter sempre compiere buone azioni in futuro.
Ciò porta anche a ritardare il pentimento sincero, credendo di poter sempre cambiare in meglio in futuro. Infine, porta a dedicare più sforzi al mondo per creare una vita più confortevole per la sua presunta lunga permanenza in questo mondo. Prendere parte attivamente a costruzioni non necessarie occupa il proprio tempo, il che impedisce loro di compiere azioni giuste volontarie, come il digiuno e la preghiera notturna volontaria, per estrema stanchezza. Impedisce loro anche di sforzarsi di acquisire e agire sulla conoscenza islamica. Infine, in realtà, non si finisce mai di prendere parte a costruzioni inutili. Ciò significa che nel momento in cui una persona completa una parte della propria casa, passa alla successiva finché il ciclo non si ripete. Pertanto, i musulmani dovrebbero attenersi a ciò che è nelle loro necessità in ogni cosa, non solo in ambito edilizio, in modo da evitare queste conseguenze negative. Operazioni finanziarie 4. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale di cui volevo discutere brevemente. Riferiva l'atteggiamento di alcune persone durante lo scoppio del coronavirus. È importante che i musulmani mostrino al mondo i veri insegnamenti dell'Islam, dimostrando praticamente il comportamento di un vero musulmano. È ovvio che molte persone in tutto il mondo stanno attraversando difficoltà a causa del virus, come difficoltà finanziarie. Pertanto, un musulmano non dovrebbe mai trarre vantaggio da queste difficoltà in alcun modo, come aumentare il prezzo dei propri prodotti sapendo che le persone sono disperate, o abbassando gli stipendi dei propri dipendenti sapendo che tollereranno questo comportamento a causa delle difficoltà che stanno affrontando. È fondamentale che le persone riconoscano un musulmano non attraverso il suo abito islamico, ma attraverso il suo comportamento. Le persone dovrebbero riconoscere la grandezza dell'Islam attraverso questo. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avvertì in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2079, che un musulmano che vende qualcosa dovrebbe rivelarne i difetti all'acquirente prima che lo acquisti, poiché mentire rimuoverà solo le benedizioni di Allah, l'Eccelso. I musulmani non dovrebbero quindi mai approfittare delle difficoltà degli altri, soprattutto in un periodo di difficoltà e stress diffusi. Se non altro, i musulmani dovrebbero rendere le cose più facili per gli altri, offrendo loro qualsiasi aiuto possibile. Finché i musulmani sono impegnati ad aiutare gli altri per amore di Allah, l'Eccelso continuerà a sostenerli. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4893. Colui che riceve il sostegno di Allah, l'Eccelso, non può mai fallire in questo mondo o nell'altro. Ma colui che approfitta delle difficoltà degli altri potrebbe benissimo scoprire di essere lasciato a se stesso in questo mondo e nell'altro. Ciò porterà solo stress in questo mondo, poiché le stesse cose che otterranno attraverso questo atteggiamento diventeranno per loro una fonte di stress e potrebbero benissimo portare alla distruzione nell'aldilà, anche se questo non è ovvio per una persona in questo mondo. Ogni lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che la pace e le benedizioni siano sul suo ultimo messaggero, Mohammed, sulla sua nobile famiglia e sui suoi compagni. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.